parlando di demoni, i demoni dovevano avere degli occhi che si illuminavano, degli occhi dei demoni, gli occhi dei demoni dovevano brillare e sai, gli effetti speciali costavano parecchio e naturalmente il film era a basso costo, quindi non potevano avvalersi di grandissimi effetti speciali e per risparmiare su questa situazione inventarono degli stickers da mettersi, applicarsi sui nostri occhi, praticamente degli stickers catarifrangenti che riflettevano la luce, si illuminavano appena venivano illuminati e quindi illuminati da un minimo di luce riflettevano e quindi li applicarono sui nostri occhi, quindi dovevamo recitare da demoni così a occhi chiusi e dovevamo salire una scalinata, apparire da questa scalinata e poi avanzare come zombie. All'inizio fu veramente un disastro perché mi ricordo ci saranno state 3-4 cadute, capisci? No? La cosa, uno inciampava sull'altro ed era veramente una catastrofe. E poi insomma cominciò a funzionare la cosa e riuscì abbastanza bene, quindi ci furono veramente, fu un successo, furono applausi per quella cosa e questa scena fu messa su tutti i trailers e sui posters insomma di demoni, capisci? Quindi insomma questo ricordo. Il set di demoni presero un vecchio cinema romano che stava alla periferia di Roma sul Tiburtino e lo adattarono al set cinematografico. Il bello, cioè praticamente sono partiti dalla sequenza iniziale del film e piano piano, capito, iniziando dall'inizio alla fine. Normalmente in generale nel cinema si usa anche partire dalla fine, metà, eccetera eccetera. Questo invece in sequenza doveva essere l'inizio film e centro e fine film. Quindi all'inizio fu una cosa incredibile, questa sala tutta bella, eccetera, preparata. Man mano che andavamo avanti, giornalmente questa sala veniva quottidianamente distrutta. E quindi arrivò il giorno che io dovevo fare una scena, una sequenza, credo che ero già diventato demone, veramente la sala era quasi mezza a fuoco. Tutte le poltrone ammucchiate di qua e di là, insomma era veramente un disastro, una catastrofe, insomma a malapena riuscivi a seguire, a riconoscere la sala, muri costruiti di qua, muri di là, insomma è stata un'esperienza veramente incredibile. Per la grande scena finale, ormai siamo alla fine del film, di Barberini sulla moto, usarono una controfigura che appunto faceva motocross eccetera e certo credo sia stato un certo Claudio Pacifico che fece la sua controfigura e su tutte le poltrone saliva con questa moto scorazzando e sguainando la spada dei samurai e tagliando un sacco di teste. Fu una scena di grandi applausi da parte di tutti perché veramente era rischiosa e insomma affascinante vedere sta moto su queste, che saliva su queste poltrone. Ci siamo divertiti insomma a vedere quello stunt, fare quelle cose incredibili.